15 10 5 4 3 2 1 via a destra 4 in sinistra 3 più vai in tornante destro sale per destra 3 subito sinistra 4 50 cartello tornante sinistro gira molto vai gira molto vai in destra 5 subito sinistra 3 più stacca per tornante destro 30 sinistra 5 in destra 3 più subito rosso stacca attenzione tornante sinistro 20 cartello sinistra 3 più più subito destra 5 lunga vai in cartello rovescio destra 3 subito sinistra 2 più più 2 più più subito destra 5 scivola in destra in destra più vai 3 più vai in sinistra 5 lunga sudosso 50 vista paletto rosso destra 3 più vai stai a sinistra 3 più più vai stai a sinistra attenzione rosso salta destra 3 più più apre 3 più apre in scolo sinistra 3 più più 3 più più in sinistra 4 vai apre in sinistra 5 30 paletto rosso destra 3 meno 3 più più vai, 50 vista, fine muro, sinistra 3, in destra 3, più più lascia, subito anticipa il paletto, destra 3 più, subito sinistra 2 più, 50 vista, rail destra 5, in sinistra 5 lunga vai, in rosso destra 3 più più scolo, 3 più più scolo, in sinistra 5 lunga lunga, subito stai largo al palo, destra 3 più, 3 più 10, destra 3 lascia, lunga lunga, rail e lascia lunga lunga, in inizio muro, cestino sinistra 2, vai sporca in uscita, 2 vai sporca in uscita, 50, lampione sinistra 4 vai, 30, finirei destra 4, attenzione la baracca, chiude 3 più tieni, chiude 3 più tieni, subito sinistra 2 più più vai scolo, 2 più più vai scolo, 20, sinistra 5, in ritardo all'albero destra 3 corta vai, in sinistra 5 lunga, 50 alla strada sinistra 5 lascia, inizio rail destra 4 lunga, in destra 5, destra sinistra 2 tempi, rail piegato stack per destra 3 corta sporca, 30, cartello sinistra 3 più più, 30, attenzione tondolini in ritardo all'albero destra 2 più più, subito sinistra 5 lunga, 30, piazzola a destra 3 più, subito 3 più, subito sinistra 3 meno, 3 meno, subito destra 5 lunga, in sinistra 4 in ritardo da sinistra 3 meno lunga scolo, 3 meno lunga scolo, in anticipo a destra 3 più più corta, 3 più più corta, subito sinistra 5 sudosso, in destra 5 lunga vai, in sinistra 5 lunga tieni, in destra 3 più, 3 più, in sinistra 4 subito sinistra 3 apre, 3 apre, in cartello rovescio destra 3 più, subito sinistra 3 corta vai, 100 a vista, 6 a sinistra, destra 5, subito sinistra 5 lunga sfira muro, 100, inizio ringhiera, sinistra 4, 100 a vista, attenzione stai largo, ritarda, destra 2 lascia, 2 lascia, in destra 3 più più vai, 3 più più vai, 30, destra 5, 30, sinistra 5, in fortuna e verde ritarda, sinistra 2, 2, non esagerare a re rosso destra 4 lunga, in cartello sinistra 4 scolo, in anticipo 4 scolo, in anticipo a destra 3 più, in destra 3 più più, in destra 3 più più, per scolo sinistra 3 vai, in anticipo zip, destra 2 corta lascia, zip 2 corta lascia, in sinistra 3 più più lunga vai, 50, sinistra 4 tieni stacca per tornante destro, 4 tieni stacca per tornante destro, gira molto, per destra 5, in sinistra 3 più più lunga vai, in destra 3 più, alberone stacca tornante sinistro, gira stretto, meglio di 7, sinistra 5 lunga vai, in imposta destra 5 lunga, 30, cartello rovescio destra 3 corta vai, 3 corta vai, in sinistra 4, in cartello destra 4 scolo, subito sinistra 2 più apre, 2 più apre, 30, la fettuccia rossa anticipa destra 3 più, occhi in uscita, destra 3 più, occhi in uscita, 30 vista, stai largo destra 3 più più, chiude 3 tieni, subito sinistra 2 più più scolo, 2 più più scolo, in rail sinistra 2 più, subito inizio rail, destra 3 corta, subito ritarda molto, sinistra 2 più lunga, uscita suicido, subito stai al centro, destra 3 lunga, in ritarda inizio piazzola, sinistra 3, subito destra 3 più lunga, 3 più lunga, subito sinistra 3 più, attenzione stacca, per destra 2 corta lascia, in sinistra 4, centavista albero, destra 3 più, subito sinistra 4 umida, subito sinistra 2 gira umida, 30, rail destra 5, sinistra destra, sinistra destra lascia, ritarda al palo, destra 2 più gira molto, 2 più gira molto, 50 vai, anticipa al box sinistra 3 più più vai, 3 più più vai, 30, destra 4 lascia, sporca, in paletto rosso destra 4 due tempi, lascia, brecciolino in destra 5, in sinistra 4 a rail, chiude 2, chiude 2, subito, destra 4 lunga, al palo chiude 3, al palo chiude 3, subito sinistra 2 più, 2 più, subito destra 3 più più, chiude 3, sporca, subito a sinistra 2, 30, destra 4 stai larghi, inizio a rail, chiude 3 più sporca, 50 vista, paletto anticipa a sinistra 3 più, 3 più, in sinistra 5, in destra sinistra 5, paletto chiude 3 più vai, per destra 4, destra 4, subito sinistra 3 più più vai, in sinistra 5, 100 vista, cartello rovescio, destra 3, subito sinistra 5 vai, 5 vai, 50 vista, sale, al rosso destra 3 più, lascia vai, 3 più più, lascia vai, 50, attenzione sinistra 5, stacca il rosso subito, tornate a sinistro, gira molto, subito anticipa a rail, destra 3 vai, in destra 4 lascia, e a rail rotto, destra 3 meno, subito sinistra 5, in destra 4, subito sinistra 3 più, lascia vai, 3 più, lascia vai, 30 vista, fine rail, destra 2 più più vai, 2 più più vai, 70, meglio di 14, al cartello rovescio imposta, destra 4 umida, occhio che è umida, subito a rail piegato, sinistra 3 più più lunga, in sinistra 5 vai, 50, a rail piegato, destra 5, in sinistra 3 più più, 3 più più, subito destra 3, subito sinistra 3 corta vai, in destra 5, 50, secondo cartello ritarda, sinistra 4 lunga, e molta attenzione al cartello rovescio, ritarda poco, destra 3, molto ampia scende, siamo al collo, occhio all'umido adesso, in sinistra 3, subito destra 3 più più, apre, umida, umida, 50 vista, destra 3 meno, 3 meno, 30, attenzione anticipa, tornante sinistro leva, 30, paletto rosso sinistra 3 più, sacrifica, subito tornante destro leva, 30 vista, destra 3, subito sinistra 4, in sinistra 3 meno meno, sporca, sporca, subito destra 4, in sinistra 3 più, tieni umida, per destra 3 più, in sinistra 3 più più, lascia, per sinistra 3 più, subito destra 3 più più, chiude 3, chiude 3, subito sinistra 3 meno, subito, destra 3 più più, chiude 3, subito sinistra 3, 3, 30, finirei, destra 3 più, tieni, in sinistra 3 più, acqua, 3 più acqua, in destra 3, chiude 3 meno, lascia umida, per albero grosso, destra 2 più, 2 più, 30 vista, sinistra 5, tieni, per destra 3 più più, lunga, subito sinistra 3, mai lascia, in scolo, sinistra 2 più, lascia, 2 più lascia, per sinistra 3 più, più scolo, subito destra 3, chiude 3 meno, sporca, subito sinistra 2, tieni, per destra 2 più più, subito sinistra 2 più, più scolo, per destra 3 più, lascia, in rosso ritarda destra 3, in sinistra 3 lascia, lunga lunga, in anticipo a destra 3 più, stacca, subito tornate a sinistra, leva, in sinistra 3, in destra 3 meno, lascia, scolo, per attenzione stacca, tornate a destra, in sinistra 2, corta vai, scolo, in destra 3 più più, chiude 3, subito finirei, destra 3 secca, in sinistra 3 più, subito destra 3 più, in destra 3 più, in sinistra 4, in destra 3 più più, lascia, 3 più più, lascia, 50 vista, attenzione stacca, per tornate a sinistra, leva, per destra 3 più più, sì, in sinistra 5 vai, tieni, chiude 3 più più, tieni, per attenzione inversione a destra, esci largo, in posta a destra 5 più più, lascia correre, in sinistra 5, in destra 3 più, lascia, 10.45.